eh no, vanno giù, ci sono i campureri, ci fanno i bong giù, oh, si giù fanno tribala, minchia la vicino è una cosa brutta ora ah no, guarda per l'anno vieni, go, go signore e signori, pepito me yeah uh yes e ok Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.